La più bella sorpresa della stagione affronta una squadra sull'orlo del precipizio. Pistoia sogna i playoff, Brindisi però sa che se perde lo spettro della retrocessione diventa realtà. Willis getta il cambio Baillet, 4 secondi, palleggio, arresto, tripla di Peyton Willis che è già rovente. Washington da 3 punti con spazio, la tripla di Eric Washington, 17-15. Il pallone per Peyton Willis, 7 secondi, entra in emergenza, si entra in zona Willis, si va a prendere il tiro, si va a prendere il canestro, più 5 per Pistoia. Il tap-in vincente di Andrew Smith, dunque 25-25 a fine primo quarto. Whittle fa impazzire il pubblico del Pala Carrara con una schiacciata decisamente significativa. Hawkins Ogbeide dalla media e il parziale si perpetua, 11-0 adesso per l'Estra. Washington cerca uno scarico, in qualche modo il pallone gli torna tra le mani, deve inventare lo scadere dei 24, tripla con fallo di Eric Washington. Pallone per Moore, gran difesa da parte di Brindisi, poi Sneed a schiacciare in contropiede. Adesso il parziale aperto è di 8-0 per l'Epic Casa. Di nuovo Washington per Sneed da 3 punti, il canestro di Xavier Sneed, il sorpasso. Moore a tutto campo contro Risma, va fino in fondo, il ferro lo bacia. Arriva il canestro di Charlie Moore quando sente il suono della sirena. Washington ancora per provare a proteggersi con il corpo dal ritorno di Charlie Moore. Saccaggi sfidato al tiro, non se lo prende, vuole andare da Jordan Varnado, raddoppiato, trova lo scarico per Willis, 5 secondi per andare al tiro. Willis, lo scarico per Ogbeide. Fino in fondo la Jeschi lo cancella Ogbeide, attacca Whittle a chiudere in contropiede. Grande azione di Pistoia da una parte e dall'altra, lungo tutti i 28 metri. Pistoia può tornare oltre la doppia cifra di vantaggio, il massimo vantaggio è stato più 10 sul 41-31, adesso lo supera, più 11. Palla in qualche modo persa, ricontrollata e ripersa da Ogbeide, corre Brindisi, schiaccia in contropiede Eric Lombardi. La Quintana, parabolone a segno per lui, 75-72. Pick and roll centrale con Smith, ora bene proteggendosi, poi la schiacciata di Andrew Smith. La palla finisce nelle mani di Lombardi. Bertley si alza da 3 a segno, lo abbiamo detto che è un talento. Washington si alza da 3 punti, il primo errore della sua partita. Rimbalzo di Moore, già dall'altra parte Pistoia, Ogbeide ad inchiodare. Washington si allunga, poi lo scarico per Lombardi da 3, Eric Lombardi. Lombardi, ancora la riapertura per Sneed da 3, Eric Xavier Sneed finisce qui al Pala Carrara. Brindisi trova il successo per 96-90. Yeah, our team is really resilient. We got a bunch of guys that go out here and fight every day.
So we take it one game at a time. We just worry about ourselves, take it one game at a time and see the outcome.